Gina Wertmüller ha vissuto una bellissima storia d'amore con lo scenografo Enrico Job. I due sono stati insieme 44 anni e hanno avuto una figlia, Maria Zulima, nel 1991. Di questo legame la regista romana diceva, è stato un miracolo e i miracoli non si raccontano. Si è spenta nella notte tra l'8 e il 9 dicembre 2021 Lina Wertmüller, l'iconica regista romana aveva 93 anni, a dare la notizia è stato secondo quanto riportato dall'ANSA un amico di famiglia. La cineasta ha iniziato prestissimo la sua carriera, addentrandosi nel mondo del teatro e della radio, prima ancora che della televisione e del cinema. Proprio dal sodalizio artistico con uno dei più noti scenografi della scena teatrale degli anni 60, Enrico Job, nasce un amore intenso che la porterà a sposarsi e a vivere accanto ad un uomo che è stato non solo compagno e padre della loro unica figlia, Maria Zulima, ma anche un confidente in grado di comprendere e condividere la sua arte e, come dichiarato da lei stessa, un uomo luminoso, un grande artista, un fine intellettuale, un pezzo raro. Ho avuto il dono di stare con lui 44 anni, siamo stati due compagni di gioco. Lina Wertmüller ed Enrico Job si conobbero nel periodo in cui la regista iniziò a muovere i primi passi nel mondo dell'arte e della TV, sebbene avesse già lavorato come aiuto regista di Federico Fellini, mentre lui era uno storico collaboratore di Luca Ronconi, tra i più grandi innovatori del teatro italiano. All'inizio degli anni 60 i lavori di Job furono apprezzati e stimati in tutta Italia, godeva di un buon nome come scenografo, raccontò in un'intervista la Wertmüller. In quegli anni, infatti, Job strinse rapporti con Edoardo De Filippo, di cui curò le scenografie di opere come Questi fantasmi, un sodalizio che continuò per i decenni a venire, come conferma la grande amicizia che legò lo scenografo al figlio del grande drammaturgo e regista partenopeo, Luca De Filippo, con il quale collaborò fino agli ultimi giorni della sua vita, curando le scene di Filumena Marturano che andò in scena al Teatro Stabile di Torino. Nonostante sia cresciuto a Milano, Job mantenne sempre ben stretti i rapporti con Napoli, sua città natale.